Ascoltiamo l'intervento di Fernando Zanella Menegatti, che è un grande attivista del Veneto brasiliano, è formatore all'Istituto Federale del Rio Grande do Sul di Bento Gonçalves, è delegato del progetto italiano all'Università Federale di Santa Maria, è anche editore di Ancora Qua, che è un mensile brasiliano gratis di cultura veneta in Veneto brasiliano. Prima di tutto, grazie. Prima di tutto bisogna ringraziare gli organizzatori qua dell'evento, Accademia della Buona Creanza, che mi ha invitato per fare questa parlata, grazie. Per me è una sfida tanto grande parlare sul Veneto brasiliano, anche perché è la prima volta che sono qua in Veneto e anche perché i miei antenati sono venuti tutti di questa regione qua, da Vicenza, e ancora mi sono qua, a terza generazione, sono qua la prima volta, e è davvero un'emozione. Grazie. Questa rivista che si chiama Ancora Qua, noi abbiamo doparà sempre a grafia del regione Veneto, a grafia ufficiale, perché i veneti in Brasile, anche in Messico, penso lui è abituato sì, a sentire questa lingua, a parlarla, ma lui vede mia questa lingua e scrivesta. E ora così finalmente femo con chi i veneti in Brasile cominciano anche a vedere, a leggere la sua lingua. Solo che per i più giovani che fa fatica a leggere un materiale, stampato, e anche perché i più giovani, i compagni qua, mi vedeva, non sa tanto così da parlare il veneto. Sì, una parola o altra, ma per leggere che fa massa fatica. E ora che abbiamo fatto, se potremmo fare ancora, sto qua che è un game di combate tutto in vecchio, che è tutto in lingua veneta, che si chiama Iperborea. E ora se così sì, ma se non legge mia il materiale stampato, va a leggere un giugetto in lingua veneta. No, ma non è così, calma. Ecco, c'è qua un po' della produzione del sugo. Anche amico ho fatto l'eroe venedico lassù, perché se non c'è nessuno che fate, tocca a te fare tutto. È così, Ecco, e qua c'è altro progetto è attivo, che è un gruppo, il mio gruppo, di canzoni folk in lingua veneta e che ti parla tutto sui veneti antichi. Ovviamente perché è folk, ma anche per fare un recupero della cultura antica, che i veneti in Brasile non gli ha portato sta roba, perché neanche sapeva in quel tempo questo tipo di roba. È massa importante perché così si vede che noi siamo un popolo, non so, fatto dei bauchi, poreti, come diceva una volta, perché in quel tempo della seconda guerra mondiale ha fatto una proibizione della lingua, e ora in Brasile, anche come qua, pensa che il Veneto è una roba che si parla solo dentro di casa, perché in te strada non si può parlare, perché è una roba dei contadini, e si parla portoghese. E anche doparemo sui testi la grafia, sì, ufficiale del Regione Veneto. Quello che aveva da dire era questo, e grazie un'altra volta. Dopo bisogna che te venga ancora qua a venderne i dischi, però. Sì.